Ti sei mai svegliato con mal di testa o dolore al collo o alla cervicale? Potrebbe essere il bruxismo. Il bruxismo è un meccanismo di difesa dell'organismo a eventi stressogeni. Quindi la spiegazione più accreditata è un adattamento allo stress. Dobbiamo ridurre i fattori di stress e cercare di alleviarli come possiamo rispetto agli stress traumatici, quindi da serramento o da stringimento dei denti. Come si fa questo? Attraverso un bite, una placchetta di resina rigida che viene interposta fra le arcate e serve per alleviare il carico ai muscoli masticatori e all'articolazione temporomandibolare, che è l'articolazione che noi tutti abbiamo che unisce il cranio alla mandibola.